Dove sei, oh musa, che da tanto tempo dimentichi di parlare di ciò che ti dà tutto il potere? Sprechi il tuo furore in qualche indegno canto, oscurando la tua forza per dar luce a soggetti vili? Ritorna, musa smemorata, e subito redimi, con metri gentili, il tempo così vanamente speso. Canta quell'orecchio che le tue canzoni apprezza e dà alla tua penna maestria ed argomento. Levati, musa indolente, e il dolce volto del mio amore osserva, se il tempo vi abbia inciso qualche ruga. Seppure una sola satireggia il decadimento e i saccheggi del tempo rendi ovunque abietti. Dà fama al mio amore, più in fretta del tempo che ne guasta la vita. Così tu previeni la sua falce, la sua ricurva lama.